E' più quella strin... Anche perché quando la ruota dietro va sul sasso, già te la batte giù In effetti quando tocca scendi, però non è altissimo Non è altissimo, e poi la ruota dietro quando sale Però ti fa paura perché dici che sembra alto E come fanno l'altro, prima volta sembra ancora questo Però quando lo fai... Va bene, va bene Questo qua è contrario Ah, questa qua è contrario Dovevi forse allargarti meglio qua Allargati bene Vai Vai Ottimo Com'è? Alla sola Alla sola Alla sola Sì, sì E' più male in quell'altro Primo lì Non l'ho provato Anche con un sole in alto E' stupido perché sei dentro la spicchia sotto Alla sola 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 Noi ci fanno, ci fanno. Grazie.